Si atterra subito, vai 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 Deo, vai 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 La sbarra è per te, ti aspetta, lei la magnesite Oh appo, sull'ascella E un disco a un braccio Ancora un'altra trazione monobraccio Controlladissima Vai ancora in front, un lato in front Vai Matteo, vai Matteo, 20 secondi per te Ancora 20 secondi Vai Deo, strato agli anelli Giù, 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 per la stessa per Matteo Agli anelli, strato, e scende in croce 5 secondi, 4, 3, 3, 2, 1 Giù, giù, è così Matteo, spina sola